Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno dello Scorpione, anche ascendente Scorpione, anche Luna o Venere in Scorpione, soprattutto per quanto riguarda le parti relative alle emozioni e ai sentimenti. Allora, andiamo a vedere com'è questo mese di giugno. Andiamo a vedere attraverso una bellissima narrazione di tarocchi oracoli che ho preparato per te, affinché tu abbia quella giusta, quella perfetta consapevolezza, visione e libertà per poter proseguire lungo il tuo meraviglioso cammino. Allora, mettiamoci il mio schemino qua e andiamo a vedere prima di tutto chi sei a giugno, qual è l'archetipo dominante, chi è che ti domina, come nel senso archetipico del termine, no? Allora, chiedo agli spiriti, al mio amante mistico, di realizzare questa creazione per te, affinché tu abbia gioia, bellezza, prosperità e visione. Chi sei a giugno? Chi sei a giugno? Scorpione. Chi sei a giugno? Chi sei? Chi sei? Chi sei? Qual è il Dio che domina il tuo cielo? L'archetipo. Quello che gli sciamani chiamano dei e Dio, per la psicologia sono archetipi, no? Chi sei a giugno? Sei fantasticamente geniale, ingegnere, ingegnosa, ingegnoso. Allora, questa è una carta che io amo tantissimo, perché è proprio colei o colui che prospera di idee. E sappiamo che le idee sono gli dei, è idola, no? Quando abbiamo un'idea proprio ispirata o delle idee ispirate, quelli sono gli dei che si manifestano a te attraverso le forme delle idee. Allora qua dice che tu avrai la capacità di esprimere l'energia creativa in forma pratica, cioè avrai un talento per disegnare soluzioni a dilemmi comuni, cioè saprai attraverso la tua energia ispirata e creativa risolvere delle cose che magari in cui altri si perdono a dilemmi comuni. E questo è il frutto del grande lavoro sciamanico. Io non lo so se tu fai il lavoro sciamanico con me, le mie ragazze delle masterclass, queste sono proprio boom, e anche le ragazze e i ragazzi che seguono il percorso dei 21 giorni, cioè questo è proprio il risultato sciamanico, le idee che sono gli dei, no? Un Dio si manifesta attraverso di te, attraverso un'idea che ti arriva. Chi fa un lavoro spirituale sa che le idee che gli arrivano sono idee naturali, sono gli dei naturali, i miti naturali. Chi invece sta ancora in un percorso difficile è perché molte volte mette in scena le idee dei miti sociali, che sono quelle del controllo, del possesso, dell'analisi, faccio questo perché è vantaggioso, svantaggioso, faccio così perché si è fatto sempre così. Insomma, questa è una carta di grande espansione psichica, di una mente risvegliata. Ti vedo essere chiamato da persone perché con un'idea tu risolvi le cose. È meraviglioso. È una carta straordinaria, straordinaria veramente. La tua mente è illuminata. Non aggiungo altro, stupendo. Vediamo cosa ci dicono i tarocchi in merito all'energia per te del mese. Allora, vediamo prima di tutto come prima carta chi sei energeticamente in questo momento quando stai guardando il video. Chi sei, cioè dove sei adesso, non chi sei, dove sei adesso a livello energetico, chi sei, questo sarai. Dove sei ora? Stai un po' preoccupato o preoccupato, ma non ti preoccupare, perché questo sparirà. Sai perché stai con 9 di spade in questo momento che stai guardando il video? Che c'è qualche preoccupazione che ti soffoca, ma è solo un'illusione, è solo un'illusione. Cioè, questa è una persona che si sveglia la notte perché sta pensando, ripensando, pensieri ossessivi, pensieri. E quando fai un lavoro sciamanico, quando fai un lavoro sciamanico vero, radicale, con quell'empirismo radicale, tu usi i pensieri ossessivi per farti esplorare quelle emozioni profonde che vogliono emergere. In questo mese vogliono emergere delle idee fortissime, creative, dei talenti tuoi vogliono emergere. Quando emergono questi talenti, arrivano delle idee fortissime da fare, delle cose da fare,
E la mente, che non è abituata a tutto questo popò di energia, cerca di controllarti e fermarti. E quindi, oddio, sto facendo, oddio, oddio, va bene? Quindi, vediamo l'energia che entra. Guarda, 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 ce l'ho appena detto, regina dei bastoni, questa sei tu, che tu sia uomo o donna non importa. Stai piena di vita, piena di energia, di forza. Allora questa forza vuole esplodere, vuole emergere, no? Come diceva il grande Adler, l'anima ha una grandissima aspirazione ad emergere. E quando emerge, come emerge? Con questo fuoco che sente, che stanno per arrivare queste idee grosse, che si tramutano, il fuoco si tramuta in idee e la mente, oh! Ok? Allora, e ti fa degli scenari apocalittici, no? Ecco, peggio del Titanic, peggio, ecco appunto. Quindi, energia che entra. Qual è l'energia che entra in questo mese? Allora, entra l'energia della calma, il cavaliere di denari, entra anche un'energia concreta, entra energia di stabilità, di solidità, di denaro, di concretezza nel lavoro. Chi va piano va sano e va lontano, è perché la tua mente vuole andare veloce, perché la mente va veloce, perché la mente che fa? Ti riporta o nel passato facendo venire sensi di colpa, rimpianti e rimorsi, o nel futuro facendoti venire l'ansia. La mente non sta mai radicata nella terra, non sta mai radicata nel qui ed ora, e questa è la sfida dell'essere umano, qui ed ora. Pazienza. Sono potente perché sono paziente. Quindi l'energia che entra è un'energia di completa stabilità, tutto l'opposto di questa. I primi giorni del mese stavo e poi sono potente perché sono paziente. Vediamo adesso, guarda il giudizio, perché senti la chiamata dell'anima, degli dei naturali. Qual è la direzione del mese? Qual è la direzione del mese? Ti togli da dosso delle responsabilità e dei carichi pesanti che possono affaticarti. Questo cavaliere di denari vuole andare a togliersi di dosso dei pesi che non gli appartengono, possono essere dei pensieri che ti arrivano per delle responsabilità che non hai effettivamente, delle cose che ti costa fare, ti costa, ti pesa anche pensare le cose che la tua mente pensa. Ti pesa pensare, ti costa e ti pesa pensare, dare retta alla mente. Quindi la direzione del mese è la fine di un ciclo pesante in merito a pensieri ripetuti, ossessivi. La direzione è questa, perché ricordiamo, troverai idee geniali a problemi comuni, a soluzioni comuni, a dilemmi comuni, scusami. Einstein diceva: non si può risolvere una questione dallo stesso stato di coscienza che l'ha creata. Non puoi risolvere un problema che la mente ti pone con la mente stessa, devi usare un altro strumento, il cuore. Sono potente perché sono paziente. Ok, e vediamo lo spirito che ti accompagna. Qual è lo spirito del mese? Quale spirito cammina con te in questo mese? Quale spirito cammina con te in questo mese? Beh, c'hai tutti gli spiriti dalla tua parte, la danza degli spiriti. Tu ti fai una bella danza sciamanica. Le mie ragazze e i ragazzi che hanno fatto le masterclass si facciano la Tandava almeno 2 volte a settimana. Il rituale delle 7 leggi dell'amore, la Tandava, almeno 2 volte a settimana. Te la puoi alternare anche con la danza del piacere sul canale. Per tutte le ragazze e i miei ragazzi sul canale che fanno la pratica dei 21 giorni, anche se non la fai, puoi iniziare dalla danza del piacere, perché abbiamo la danza degli spiriti. Cioè la danza degli spiriti non è uno spirito che cammina con te, è lo spirito dei tuoi avi, dei tuoi antenati, delle forze della natura. E quando ti viene l'ansia per qualche cosa, l'ansia sta nel corpo, è uno spirito, prima di tutto. È l'aspirazione ad emergere dell'anima che la mente la confonde per controllo, per essere produttivi. Devo fare questo, devo fare quell'altro. No, l'anima vuole emergere e tu non la devi controllare. Avevamo regine i bastoni prima. Quindi, siccome l'ansia sta nel corpo, bastano dei piccoli movimenti per farla sciogliere.
Cioè, quello che a livello mentale viene tradotto con ansia, pensieri ossessivi, è perché il corpo si sta aprendo, ok? Le memorie si stanno rilasciando, quindi gli spiriti ti accompagnano in questo. Balla, balla e... mi sto avendo una parolaccia. Vabbè, te la dico, dai, ci sta, è pittoresca. Balla e togliti dalle palle, cioè, nel senso, togliti di mezzo, fai agire gli spiriti, ballando, danzando, ok? Ok, allora, andiamo a vedere adesso il amore ed eros in questo mese. Amore ed eros. Il numero 22 vedrai tante volte questo mese, che ti ricorda la Francesca tua che ti ha detto balla e togliti dalle palle. Tu balla e basta. Ok? Ok. La danza sciamanica. Allora, amore ed eros. Qual è la tua energia dell'amore in questo mese? Tu hai la ruota della fortuna, che è una carta di... allora, se tu stai facendo un cammino sciamanico con me, la ruota della fortuna, mi affido agli eventi, perché ci saranno eventi improvvisi che cambiano nelle relazioni, questioni che non puoi gestire, non puoi fermare e non puoi controllare. Ecco perché l'ansia. Oddio, adesso che faccio? Oddio, quello mi ha detto così, che faccio? Oddio, quello se n'è andato, che faccio? Oddio, ma è tornata una persona. Oddio, ok, così stai. Quindi se fai un lavoro sciamanico, ti affidi, cioè vedi questa cosa come un grande parco giochi per l'anima. Le cose cambiano repentinamente in questo mese a livello di vita sentimentale. Guarda, qua c'è la papessa, è proprio chi fa il lavoro sciamanico spirituale, no? Grazie al fatto che gli eventi cambiano continuamente, mi affido alle mie intuizioni. Non mi muovo se la mia intuizione non me lo dice. Ok. Vediamo l'energia dell'altro fuori da te. Che chi è? Cos'è? Vediamo. Qua c'è una persona che può andare via. Ecco perché ti vedo ansiosa. Allora, una persona che può avere una certa necessità di abbandonare il conosciuto. O tu lo stai già sperimentando in questo momento, oppure può accadere. Allora, che succede qua? Che allora, a te gli eventi cambiano improvvisamente. Qua c'è una persona che si allontana dalla ruota, vedi? Una persona, quando c'è l'otto di coppe, è una persona, questo a onor del vero, per chiarire questa carta, no? A volte tanto, molto fraintesa. Allora, è una necessità dell'anima. Allora, qua ci sono le coppie piene, cioè qua c'è una persona che si allontana da ciò che ama e va da sola. È una necessità dell'anima. Cioè, chi non ha sperimentato questa sensazione? Io l'ho sperimentata 2 volte importanti con 2 miei grandi amori. Li amavo tantissimo, ma devo andare. E poi mi sono ritirata nel tugurio, diciamo. Cioè, era una necessità dell'anima, poi sono diventata un po' eremita. Quindi non era per altre persone, era proprio una necessità dell'anima. Quindi qua c'è una persona che si allontana da qualcosa che ama per una verità interiore. Ecco perché l'otto di coppe richiama anche i ritorni poi, perché è una sensazione di, è un viaggio all'interno che fa l'otto di coppe la persona. Quindi, mo, a parte questa parentesi, qua c'è fuori di te un distacco emotivo. Può essere anche una persona che ritorna, che c'è la ruota con l'otto di coppe, quindi o va o ritorna. Se è una persona nuova, è una persona che si sta allontanando da una situazione emotivamente importante per lui o per lei, che può essere casa, famiglia. Mi spiego? Ok. Vediamo un po', quindi può essere una persona che ritorna o una persona che entra o rientra, va bene. Andiamo a vedere adesso qual è la dinamica invisibile tra queste due energie. La dinamica invisibile tra queste due energie. Qua c'è una persona che rientra, che c'è il cavaliere di coppe. Per molti di voi è una persona che arriva, che sta lasciando una situazione molto profonda di sé, e la dinamica invisibile è la voglia di darsi nuovamente all'amore nei tuoi confronti. O è un ritorno. Va bene? O è un ritorno, un rientro di una persona che ha compreso profondamente, un rientro in amore, no? Che ha compreso profondamente certe dinamiche interiori, ha fatto il viaggio sotterraneo.
Vediamo adesso. Infatti qua mi stava saltando il 3 di coppe comunque, vedi, lo lasciamo, qua c'è una riconciliazione per molti di voi, la voglia di stare insieme. Vediamo un po' adesso l'evoluzione possibile di questo rapporto, l'evoluzione possibile di questo rapporto. Sì, questo rapporto è destinato a fiorire. Detta così proprio, né? L'evoluzione possibile di questo rapporto è l'imperatrice. L'imperatrice, bellissimo. Questa relazione è destinata a espandersi, a fiorire, a maturare, a crescere. Una cosa ti voglio dire però. L'imperatrice, il successo dell'imperatrice dipende esclusivamente da quanto si sente bene con se stessa o con se stesso la persona. Cioè, tu in questo caso che stai guardando, quindi il successo dell'imperatrice, in questo caso il successo di una relazione, dipende da quanto tu ti senti forte grazie alle tue emozioni, quanto ti sei alleato o alleato agli dei, alle emozioni, e là viene il successo dell'imperatrice. Perché? Perché ci sono solo coppe qua. E la lettura, la sezione sull'amore, ma con tutte queste coppe il successo dell'imperatrice dipende da quanto è alleata alle sue emozioni. Danza degli spiriti. Va bene? Adesso andiamoci a mettere le specifiche. Energia tua, energia del mese, della ruota della fortuna, energia tua. Guarda, qua potresti sperimentare, o hai già sperimentato un abbandono, oppure andate e ritorni, no? Il 5 di coppe. È come se o lo sperimenterai all'inizio del mese, oppure l'hai già sperimentato. E qua abbiamo visto che invece l'amore trionfa, no? Già a partire da metà del mese a fine mese. Quindi ti ho appena detto qua quanto tu riesci ad allearti con l'emozione della dolce tristezza, dolce malinconia, e da lì è il successo, va bene? Vediamo l'altra persona dove va questo 8 di coppe. Nel 9 di coppe, è bellissimo. Questa persona ha ritrovato se stessa o se stesso, trovando una gioia dentro di sé e quindi può condividerla con l'altro, cioè con te. Quindi o una persona che già conosci, che quindi dall'8 di coppe è bellissima la sequenza: ho ritrovato me stesso, me stessa, la felicità che cerco è dentro di me, adesso posso condividermi autonomamente con l'altro perché posso darti. Oppure una persona che ha lasciato una situazione pregressa, cercando dentro di sé la via, e con questo 9 di coppe si è ritrovata in se stessa. Va bene? L'evoluzione possibile cavaliere di coppe e 3 di coppe, scusami, dinamica invisibile. Dinamica invisibile. 6 di spade, sì, questa. Allora, ci sono dei ritorni, me lo marcano con questi ritorni, oppure una persona che arriva proprio da te. Sono tutte carte di movimento. Il 6 di spade è uscire fuori da difficoltà. Uscire fuori dalle difficoltà. È una carta in transito, di transito, no? Cosa vuol dire? Non sono ancora arrivato sull'altra riva. L'altra riva la dà quanto voi siete capaci di integrare le vostre emozioni. Ecco, arrivare sull'altra riva significa essere perfettamente consapevoli che le emozioni più ctonie, più sotterranee, sono i tuoi più potenti alleati. Imperatrice, evoluzione possibile. Paggio di spade. Eccolo di nuovo, cavaliere di coppe. Assolutamente sì. Regina di denari. Qua c'è proprio la crescita dell'amore per te. Ti vedo tranquilla, tranquillo. C'è questa persona che ti corteggia, che si fa avanti dopo averti osservato. La regina di denari, questa sei tu, che tu sia uomo o donna non importa. È una persona radicata in sé, non ha l'affanno adolescenziale, è una persona che si prende i suoi tempi. Tu in questo caso ti prendi i tuoi tempi. Allo stesso tempo metti sempre come priorità ciò che per te è importante, a livello concreto, a livello pratico, la tua casa, il tuo lavoro, la famiglia, e dai il giusto peso alla relazione. Mi spiego? Ok, vediamo adesso le carte della Dea cosa ti dicono sull'amore. La saggezza. Questa è una carta bellissima perché
tu sarai molto saggia in amore, molto saggio, non ti fai prendere dal fuoco in questo senso lì, ma canalizzi il tuo fuoco nella perfetta direzione. La saggezza ti dice che questo a livello sentimentale, a livello, tu saprai fare scelte sagge. Cos'è la saggezza? La saggezza è ciò che tu hai acquisito grazie alle esperienze fatte praticamente nella tua vita relazionale. E tu sarai molto saggia o saggio nel prendere le giuste decisioni, ok? Rispettare i tuoi tempi, le tue cose. Adesso con i miei potenti oracoli lui lei vediamo questo cavalierone di coppe che si è ripresentato, ti si è riproposto qua 2 volte. Cosa ti dirà? I miei oracoli potete trovare sotto all'info box in descrizione. Vediamo cosa ti dirà questo cavaliere di coppe. Sai che succede quando ti guardo negli occhi? Le mie gambe tremano e crollano le mie corazze. Davanti a te questa persona sente un fremito, beh, c'è l'imperatrice. Sente un fremito perché l'imperatrice è colei che ha incarnato, e tutte le regine degli arcani minori, l'imperatrice, è colei che ha incarnato il tutto, no? Che è sicura di sé, ma non sicura di sé che non prova, quando dico sicurezza di sé, è una persona che non ha vergogna di essere anche una persona fragile, si è alleata con le proprie fragilità, questa è una persona sicura di sé. E quindi davanti a una persona di questo tipo crollano tutte le corazze dell'altra persona, no? Cos'altro? Sei così dannatamente tutto ciò che ho sempre desiderato. Quando ho scritto questo oracolo ho pensato all'imperatrice comunque. Anche se sei uomo, ripeto, sei così dannatamente tutto ciò che ho sempre desiderato. E beh, è chiaro, perché è una persona che è integra in sé, una persona che non denigra le proprie emozioni più tonie, sotterranee, più profonde, che ha fatto delle sue fragilità i suoi più potenti alleati. È quello a cui aspirano tutte le anime. Quindi, andiamo a vedere ancora. Vedi? Ti ho detto che erano dei ritorni per molti di voi. Sono scappato per paura che mi lasciassi. Perché davanti a un'imperatrice, anche se tu non eri consapevole prima di essere imperatrice, alleandoti alle tue emozioni, sei diventata tale o diventato tale. Quindi, quando ti sei arresa o arreso, nel momento in cui c'è la resa, a non voler controllare le emozioni, a farsi proprio inondare, allora già nel momento in cui c'è la resa, arriva già il miracolo e poi lo vedi manifesto secondo i tempi tuoi karmici. Quindi abbiamo dei ritorni. Davanti a un'imperatrice sono scappato perché mi lasciassi, c'era una certa immaturità emotiva che doveva evolvere, no? E quindi una persona se ne va pur amando, ritrova se stessa e rientra. Ok, mi hanno riconfermato che ci sono dei ritorni per molti di voi. Ok, adesso andiamo a vedere lavoro, missione e denaro. Siccome alcune volte voi mi chiedete, Fra, ma io non ho lavoro, come devo interpretare? O sono in pensione, non c'è lavoro. Il lavoro non è solo quello stipendiato. Il lavoro è dove tu metti energia quotidiana, anche se stai a casa, farai qualcosa, no? Ok. Quindi dove metti energia quotidiana. Vediamo, allora, prima di tutto, come lavoro, missione, denaro, qual è il talento da incarnare, quindi nel quotidiano, il talento da incarnare? Il fuoco, cavaliere di bastoni, il talento da incarnare, devi incarnare il fuoco. Quando ti viene un impulso, seguilo. Ti viene un impulso, ti viene un istinto, l'istinto risvegliato, come lo chiamavo Robindo, no? Ti viene un istinto, seguilo. Il talento da incarnare è questo. Che significa da incarnare? Che tu hai questo fuoco, hai forse paura e lo reprimi, l'avevamo visto prima con la Regina dei Bastoni, seguilo, perché quello ti porta al successo nel talento, nella missione, nel denaro e nel lavoro. Hai un impulso, hai un'idea, questa energia creativa, seguila subito, immediatamente, non lasciare che si spenga con la mente razionale. Qual è il blocco sabotaggio? Ma è giusto questo impulso o è sbagliato? Mi viene un impulso, è giusto? Sarà giusto? Sarà sbagliato? Aspetta che ci penso su. Questo è il tuo autosabotaggio in questo mese.
Quando pensi sbagli. Non a caso abbiamo il 9 di spade. Sospenderti, cioè sospesa, rimanere sospesa. No, agisci. L'autosabotaggio avviene quando ti metti a pensare sull'istinto che ti è arrivato, Ok. Qual è l'espansione possibile? Com'è possibile l'espansione in questo mese? Nel fare la scelta che istintivamente il tuo cuore ti detta di fare, seguire l'impulso, abbiamo gli amanti. Tu ti espandi nel lavoro, nella missione, nel denaro in questo mese se tu segui solo il cuore, che poi è l'istinto risvegliato. Va bene? Anche se non lavori, per esempio. Oh, mi sta venendo di andare a pulire la cantina. Ah, però devo togliere quello, devo togliere... No, fallo, perché ti sta dando un talento quella cosa lì. Esempio pratico, un po' maccheronico per farti capire. Ok? Qual è il potere da reclamare per te in questo mese? Qua c'è un'opportunità di denaro importantissima, un'opportunità di lavoro importantissima. O ti è già arrivata questa opportunità di lavoro, oppure arriva questo mese. Allora, tu devi seguire solo l'impulso, non devi pensare, devi fare le azioni che arrivano dal cuore, perché come espansione possibile io vedo degli accordi, anche accordi all'interno di sistemi lavorativi, degli accordi con delle persone, magari una partnership lavorativa. Non devi pensare giusto o sbagliato, meglio o peggio, no, nella misura in cui ce l'ho davanti e sento un istinto, è giusta. Qua c'è un asso di denari importantissimo, Cioè, allora, devi permetterti di ricevere, va bene? Devi permetterti di ricevere, perché tu sei bravissimo o bravissimo ad attraversare le grandi crisi, io lo so. Le grandi trasformazioni, le grandi perdite, l'intensità, ma sei un po' meno, diciamo, un po' meno suscettibile, diciamo, ad abitare la semplicità dell'abbondanza, no? Perché, ripeto, l'asso di denari ti dice di riconoscere questo tuo valore enorme, di investire nella tua energia e di smettere di rimandare quello che potrebbe darti veramente stabilità. Ricordiamo che entra qua stabilità in questo mese. Allora, devi fidarti delle opportunità concrete che stanno arrivando in questo mese. Fidati di quella che è arrivata, di quelle che stanno arrivando, cioè questo è un seme, è il seme più grosso di tutti gli assi. E se lo nutri bene, questo seme può diventare qualcosa di molto, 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 molto importante nel tempo. Però ti devi togliere di dosso ste pesi qua. Questo è quando non riconosci il tuo valore, quando non investi sulla tua energia, quando non ti fidi tanto, ok? Non ti fidi, la mente non ti fa fidare. Cioè, questo è il mese in cui la tua anima vuole davvero costruire. E se noi vediamo la lettura dall'inizio, qua noi vediamo, no? Che tu hai tutto questo fuoco, fuochissimo. Però rischi di bloccarti nell'indecisione, nel controllo. E gli amanti sono la svolta per te, perché ti dicono scegli davvero una direzione, scegli una missione, scegli una verità dentro, scegli e portala avanti. E tutto questo ti porta l'asso dei denari, cioè trasformi questo potere interiore in qualcosa di concreto, di stabile, di fertile nel mondo reale. Mi spiego? Ok. Qual è la carta dell'oracolo simbolico? Il simbolo nel lavoro, nella missione. La chiave. Tu sei la chiave. Qua c'è una chiave di svolta nella tua vita lavorativa, nella tua missione, nel denaro. Armonia con il pianeta, energia positiva, gioia. Allora tu sperimenterai la gioia nel lavoro qua, perché incarni una missione, incarni una verità e coltivi quest'asso di denari che porterà molti frutti. La chiave musicale, cioè, tra la danza degli spiriti e la chiave musicale, balla, balla per favore, danza, danza, danza in questo mese, ok? Bellissimo.
Adesso andiamo a vedere l'ombra del mese qual è, cioè il demone con cui allearti, l'emozione da attraversare, no? Il demone con cui allearti, l'emozione da attraversare. Emozione da attraversare. Cioè, il tuo fuoco è l'emozione da attraversare, la paura del tuo fuoco che divampa. Cioè, in tutte le sezioni mi hanno parlato della stessa cosa. La paura della mazza, cioè, dai. La paura dell'asso di bastoni. La paura dell'asso di bastoni. Lo so, a volte può fare un po' paura, dipende quanto. Vabbè, ragazze, dai, ragazzi, dai, non mi fate. Vabbè, dipende. Questa è la tua energia, è la paura del fuoco interiore. È la paura della Kundalini che si sveglia, perché quando si sveglia porta fuori tutte le paure più grandi. È il 9 di spade. La Kundalini è l'energia nervosa a carattere sessuale che si trova alla base della colonna vertebrale in 2 spire e mezza. Allora, quando si sveglia questa Kundalini e sale nei vari chakra, attiva determinati poteri, no? Quando alcuni chakra sono bloccati, prima di darti il potere relativo a quel chakra, fanno uscire le paure. Giustamente, devono uscire le paure, no? Tutte queste letture mi stanno indirizzando e confermando che le prossime masterclass saranno sul risveglio della Kundalini, cioè attivazione di tutti i chakra insieme agli antenati, perché ogni chakra corrispondono degli spiriti, con gli spiriti degli antenati faremo un lavoro straordinario, sempre se lo farò questo tipo, cioè penso di sì, perché mi confermano ogni lettura che è necessario lavorare su questo. Quindi, paura della mazza, ragazze mie. Allora, vediamo un attimo. Qual è invece l'insegnamento nascosto? L'insegnamento nascosto. No, un'altra mazza c'è qua. Il sonaglio. Allora, è il potere dello spirito il sonaglio. Allora, se smetti di avere paura del tuo potere personale, che è il tuo fuoco interiore, che è costitutivo di tutti gli spiriti che ti abitano, il sonaglio è il puro potere spirituale, sentire proprio il friccichio dell'anima e seguirlo senza esitazione, non ci pensi nemmeno, lo sai quando lo fai. È la purificazione di tutte le tue paure inerenti ai chakra. È un risveglio spirituale senza precedenti, Sì. Qual è il messaggio del tuo amante mistico? Vediamo che ha da dirti anche lui. Il messaggio del tuo amante mistico, spirito guida. Devi riuscire a farcela. Dai che ce la facciamo a farcela, ce la facciamo a farcela. L'atleta, prima di tutto balla. L'atleta chi è? Colui che è perfetto nel corpo, nello spirito. Ma se non si è perfetti nello spirito, perfetti cosa vuol dire? Amare tutte le emozioni che hai. Qua dice piena devozione a trascendere i limiti fisici, sviluppo della forza di volontà e forza spirituale. Ripeto, se non fai un cammino sciamanico con me, io ti consiglio fortissimamente forte di iniziare a farlo, perché i limiti fisici sono i limiti che hai nello spirito, i limiti che hai nello spirito sono i limiti che hai nella vita fisica. Allora, il tuo amante mistico ti sta dicendo di superare te stessa. Allora, quando noi facciamo delle pratiche di yoga sciamanico, che come sapete bene lo yoga sciamanico non è uno yoga da salotto, non è uno yoga da palestra, è lo yoga dell'estasi, è lo yoga primitivo da cui tutti gli altri yoga hanno preso spunto. E allora lo yoga dell'estasi perché quando tu entri in uno stato d'estasi e noi ci entriamo con le respirazioni, con la foresta immaginale, con le posizioni degli animali, noi entriamo in uno stato d'estasi, cioè ampliato di coscienza. E allora lì noi trascendiamo limiti fisici e spirituali e la nostra vita si apre e realizziamo tutti gli obiettivi. Supera te stessa.
o te stesso. Ok. Adesso andiamo a vedere cosa hanno da dirti le carte del drago immaginale, che ti daranno anche una pratica da fare in questo mese per superare te stessa o te stesso. Allora, Urano è una delle carte mie preferite, non so perché domina l'Acquario, però non è solo quello, perché Urano è una carta bellissima. Ti chiede di immaginarti come sarai tra 10 anni e di acquisire tutte quelle qualità per superare te stessa, perché il tempo non esiste. Nella misura in cui tu pensi a degli obiettivi che hai e come ti vedrai tra 10 anni, allora quando pensi alle qualità che devi sviluppare per raggiungere quell'obiettivo, quelle qualità nella misura in cui le pensi e le richiami a te sono già attive. Ok? Allora, è una carta stupenda, te la leggo. Urano. Allora, e con questa carta io non so se tu l'hai visto anche il video che ho fatto sull'etere, la cascia. È un video straordinario che ti fa capire che cosa è Dio e come nasce la creazione. Una cosetta semplice, insomma. No, è molto semplice, perché ti chiede lo spirito della cascia una qualità da incarnare dell'etere, no? Allora, qua dice... Urano rappresenta l'etere, il quinto elemento, la cascia. La cascia è riconosciuto essere il campo sul quale si registrano i ricordi, una sorta di immenso registro delle memorie individuali, ancestrali e planetarie. In presenza di questa carta è necessario che tu ricordi qualcosa che sapevi e che hai dimenticato. Questo fuoco qua, questo qua, tu ce l'hai e ha sempre agito in tutte le incarnazioni. Devi ricordare come. Allora dice, rituale della buona riuscita. Metti per iscritto l'immagine di te stessa o di te stesso che avrai tra 10 anni. Come sarai? Cosa farai? Dove sarai? Con chi sarai? Una volta che lo fai, fai 10 respiri, Ujjayi Pranayama, oppure più profondi del respiro spontaneo. Dopo che fai i respiri, elenca per iscritto tutte le abilità che ti servono per realizzare la tua visione di come vorrai essere, cosa farai, dove sarai e con chi sarai. Ok. Visualizza poi queste abilità come degli spiriti, come degli dei, come dei numi, anche degli antenati, se ti ricordi un tuo antenato che aveva quelle qualità. Devi creare un ponte fra te e l'immagine che hai evocato di te, attraverso la ripetizione mentale del mantra Oratun. Ora, chi ha fatto le masterclass con me, Oratun, sapete come si fa? Inalo, ora e tun, esalo. Oratun, Oratun. Lo abbiamo fatto nel mandala visionario. Devi ripetere il mantra almeno per 9 volte in sincronia con la respirazione spontanea. Ora, inalando, tun, esalando. Ora, tun, ora, tun. Dopo un paio di volte che lo dici vocalmente, lo dici soltanto internamente, seguendo la respirazione spontanea. Oratun è un mantra potentissimo perché è il mantra ponte, che unisce l'invisibile al visibile, le tue qualità, quello che vuoi diventare, alla visibilità. L'inconscio al conscio, il potenziale alla sua manifestazione. Poi ogni notte, per tutto questo mese di giugno, ripeti il mantra Oratun almeno 9 volte prima di addormentarti, quando sei già coricato nel letto, unendoti nel tuo respiro allo spirito delle abilità che devi sviluppare. Questo ti farà ricordare quei talenti, risvegliare quelle doti e ti permetterà di realizzare la visione di te stesso o di te stesso che ti sei descritto questo mese, non tra 10 anni. Ok? Ecco perché il tempo non esiste per l'anima, devi rievocare quelle qualità. Allora fate questo, chi sta facendo la pratica dei 21 giorni, anche con la pratica dell'amante mistico, no? Che sapete, trovate sempre nella pratica dei 21 giorni. Detto questo, ragazze e miei ragazzi, non aggiungo nient'altro. Sono con voi nel superamento di voi stesse e di voi stessi. Ti faccio un grandissimo in bocca al lupo, una stesa stupenda. Ti abbraccio forte forte, noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua.